... ... ... ... ... ... E' un po' di barata, c'è solo un po' di acqua. Levo il bambino un po'. E' un po' di due. Tu hai un po' di sale. Hai un po' di sale. Ciao! Oh, ora tu non mi fai. Tu sei? Tu sei? Troppo! Tu sei? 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 Questa c'è la capo. Qui dà, lo sto? Qui dà, lo ce l'ho a cercare. Che io... ...quindi che sta andando a non sa l'altro. E' forte. Buongiorno a tutti. Buongiorno. Buongiorno a tutti. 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 Buongiorno.